Benvenuti come sempre da parte del Rotary Club Conegliano Vittorio Veneto e da parte del Rotary Club Conegliano a questo 24esimo concerto meridiano. Ringrazio come sempre il Comune di Conegliano per il suo patrocinio e per il fatto di mettere gratuitamente a disposizione le sale in cui eseguiamo questi concerti. Ringrazio tutti i nostri sponsor e ringrazio in particolare Vive TV che con la sua presenza, col fatto che riprende in diretta e poi diffonde attraverso YouTube i concerti, dà una mano concreta nella realizzazione di questo progetto, Concerti Meridiani, che ha come sottotitolo Incentivo all'ascolto della musica ai giovani musicisti e alle scuole che li formano. Oggi abbiamo l'onore e il piacere di avere un musicista giovanissimo, ma già molto affermato. Il programma di sala, che ognuno di noi ha in mano, dice quanto già si sia esibito e quanto già sia stato apprezzato. Oggi avremo la fortuna di sentirlo direttamente. E quindi prima di cedergli il posto, lascio il posto all'assessore Sardi, all'assessore alla cultura del Comune di Conegliano, che ha sempre creduto in questo progetto, che ci appoggia e che questa mattina è qui per un saluto. Grazie e buon concerto. Buongiorno a tutti e buon concerto meridiano. È vero, l'amministrazione, non solo io, ma tutta l'amministrazione ha creduto in questi appuntamenti che ormai abbiamo raggiunto il 24esimo, quindi devo ringraziare io personalmente la tenacia, la voglia e la grande passione di Anna Favarato, presidente pro tempore del Rotary Conegliano e Vittorio Veneto, che ha voluto organizzare questi eventi. Sono per Conegliano una novità, ma è una novità che vedo ha avuto molto riscontro nella cittadinanza e quindi l'amministrazione ben volentieri mette a disposizione questi spazi che risuonano nel tempo e risuoneranno, spero, per sempre della musica, della voglia di cultura di tutta la nostra città e dei dintorni della città. Quest'oggi devo dire che ho il piacere appunto di venire ad ascoltare Alessandro Di Lena, che peraltro è il figlio del nostro dirigente della cultura, e quindi con grande piacere che io l'ho già sentito sabato scorso e devo dire che veramente vale la pena sostenere i giovani, così come abbiamo sostenuto la giovanissima Chiara Bleve, che ha presentato un concerto difficilissimo il 15 di febbraio RAC 3, e così come abbiamo intenzione di sostenere giovane Paolo Tagliamento in una attività che farà prossimamente nel nostro comune e di cui verrete sicuramente edotti anche attraverso Vive TV, che ci aiuta nella trasmissione di questa voglia di musica e voglia di musica classica che vedo ha un buon riscontro. Grazie a tutti.
questa mattinata noi non la dimenticheremo mai, non dimenticheremo la bravura di Alessandro Di Lena, così giovane, e lo stupore per il così poco tempo che ha impiegato a diventare così bravo, così sapiente. Ha saputo passare da Bach per arrivare a Ravel in maniera veramente sorprendente e incredibile. Grazie Alessandro, grazie per la mattina che ci hai regalato. Questo ricordo. E permettetemi di rubare un secondo ancora, c'è in sala il maestro di Alessandro, il maestro Lovato, e avrei piacere che venisse qui insieme con la sua creatura musicale. E quindi... Chiedo un applauso per il maestro Lovato, maestro vicino ad Alessandro. La creatura musicale del maestro Lovato. Ecco, io ringrazio il pubblico, squisito come sempre. Ricordo l'appuntamento della settimana prossima, sempre qui in Aula Magna, al convento di San Francesco, per ascoltare gli allievi del liceo 25 aprile di Portogruaro. Avremo un repertorio diverso ma assolutamente interessante. Riceverete il programma di sala durante la settimana. Chi avesse piacere, fuori c'è un foglio, può appuntare l'indirizzo di posta elettronica. Attraverso la mailing list provvederemo ad informare coloro che non riescono ad essere raggiunti dal programma con WhatsApp. Ancora grazie a Vive TV. Assessore, porta un saluto finale perché merita Alessandro la presenza dell'assessore. Veramente, meritano tutti questi concerti, e devo dire che prima ho dimenticato, ma non c'è solo il Rotary Conegliano Vittorio Veneto, c'è anche il Rotary Conegliano. Sostanzialmente tutta l'associazione Rotary sta lavorando per questi concerti, quindi io di questo sono veramente molto orgogliosa, così come sono orgogliosa delle giovani eccellenze e dei maestri che riescono a farle emergere, nonché dei genitori che si impegnano nel sostenere, perché i giovani è fondamentale che le famiglie, la famiglia riesca a sostenere queste eccellenze che hanno bisogno di essere compresi nelle loro necessità e anche a volte nelle difficoltà, perché spesso non si sa, ma le difficoltà sono più delle soddisfazioni. Così le soddisfazioni sono molto più belle quando arrivano. Grazie a tutti. Grazie.